Ehi, voi, lassù! Dico a voi, nuvoloni! Cosa dici? Non sento! Volete smetterla di piovere? Non sento! Aspetta! Sali! Non potreste andare a piovere da qualche altra parte? Mi dispiace, ma non possiamo muoverci da qui! Abbiamo un'importante riunione! Allora me ne andrò in un posto asciutto! Anzi, asciuttissimo! Ciao, aliante! Ciao, bella! Mi porti nel deserto? Perché? Perché là non piove! Ma il cielo è nuvoloso! Non ti preoccupare! Sopra le nuvole c'è il sole! Il prato è pieno di pozzanghere! Come faccio a prendere la rincorsa? Ci penso io! Sono gli stivali di Armando! Con questi andrà benissimo! Posso venire con voi? Stiamo arrivando! Benvenuta, straniera! Vuoi tu la guida? Con molto piacere! Chi sei? Il cammello Camillo salta in grappa! Devo fare provvista d'acqua perché il deserto è asciutissimo! Bene! Andiamo! Sai che la tua gobba è proprio comoda? È fatta a posto! Però... Che caldo che fa! Mettete questo in testa! Vuoi fare una corsa con me? Con piacere! Dai via! Uno, due, tre... Via! Corri forte tu! Mi ha insegnato mio papà! Ma adesso non vuol mai correre con me! Perché? Dice che è sempre occupatissimo! Andiamo a vedere! Signor Struzzo! Eh? Non da fare! Sono occupato! Vedi! Aspetta un momento! Che paura mi hai fatto! Mi insegna a correre fortissimo! Va bene! Parti! Alza le zampe davanti! Forza! Allunga le gambe! Sei proprio un bravo maestro di corse! Corri col tuo bambino adesso! Devo tornare a casa! È meglio se ti faccio un po' d'ombra! Grazie! L'aereo non c'è più! E io come faccio? Ti porto io! Sono stata nel deserto! Perché? Perché l'hai asciutto! E qui era tutto bagnato! Cercavo i miei stivali! Sono nel deserto! Ma torneranno presto! Da soli? No! Con l'aliante! Speriamo che facciano presto! Buonanotte adesso!